Non sapere di che colore sei adesso. Non ero blu come tutti i maschilisti egocentrici infantili? In realtà ti ho mentito. Non ho mai visto il tuo colore. E che significa? Non lo so, non mi è mai successo. Con nessuno. Turi, sempre un piacere sentirti. Va bene. Scusa, prima o poi lo farò trasferire, giuro. Ti va se ce ne andiamo insieme? Scusa, prima o poi.